Paz de Cristo, Shalom. Dio sia benedetto per questo giorno. Possiamo leggere questa lettera dell'Apostolo Paolo, prima di Corinzi, che è una... Tutte le lettere dell'Apostolo Paolo è una benedizione grande. Alleluia, gloria a Dio. Oggi leggiamo prima di Corinzi, capitolo 9, ma leggi tutte le lettere di Corinzi, leggi tutte le lettere dell'Apostolo Paolo. Se tu non conosci la Bibbia e se tu vuoi conoscere un pochettino di Gesù Cristo, leggi il Vangelo di Marco, il libro degli Atti degli Apostoli, o sta scritto Atti o Fatti degli Apostoli, e Efesini o un'altra lettera dell'Apostolo Paolo. Per tu che non conosci niente della Bibbia, comincia così: Evangelo di Marco, Atti degli Apostoli e Efesini. Ma poi lê anche un'altra lettera dell'Apostolo Paolo. È bom che tu conosca tutto. È bom che noi conosciamo tutte le lettere dell'Apostolo Paolo. Tutti i credenti cristiani si dicono che sono credenti cristiani, protestanti, evangelici ou messianici, deve conoscere la nova aliança, deve conoscere i Vangeli di Gesù e le lettere degli Apostoli, perché se non conosci, qualcuno viene con una falsa religione e ti ingana. Andiamo a leggere qui, prima di Corinzi 9, e qui dice così: non sono libero, non sono apostolo, non ho veduto Gesù, il nostro Signore, non siete voi l'opera mia nel Signore? Aveva un problema in quella chiesa di Corinzi. È una di più problematica chiesa, quella lì di Corinzi. E il proprio Apostolo Paolo che ha portato quelle persone a Gesù. Ma allora queste persone che l'Apostolo Paolo ha portato a Gesù stava rebelde. Queste persone che il proprio Apostolo Paolo ha portato a Gesù Cristo in Corinto o Corinzi, ma può dire anche Corinto. Ora quelle persone erano soperba, erano arroganti, prepotenti. Ora quelle persone che Paolo ha parlato di Gesù, ha avuto pazienza, ha portato da Gesù. Ora queste proprie persone, per conta di aver uniti con falsi predicatori, ora era nemico di Paolo. Sai quella persona che converte a Gesù, frequenta la chiesa e poi esce
fora e parla mal della chiesa, e parla mal del pastore, e parla mal di tutto. Quelle persone era lì di Corinzio. E Paolo ha detto: se per altri non sono apostolo, io sono almeno per voi, perché il sigillo del mio apostolato siete voi nel Signore. Questa è la mia difesa di fronte a quelli che mi sottopongono a inchiesta. Non abbiamo forse il diritto di mangiare e di bere? Non abbiamo il diritto di condurre con noi una moglie e sposare, ok? Sorella in fede, che sia credente in Gesù Cristo, ok? Come fanno anche gli altri apostoli e i fratelli del Signore di Cefa. E questa altra persona aveva delle mogli, ma Paulo ha lasciato, Paulo ha deciso di vivere solo per Gesù Cristo. E per questo Paulo ha detto e Paulo fala a domanda che lui ha il diritto. Cosa Paulo ha il diritto? Paulo disse que fala a domanda, ok? Versetto 4. Noi abbiamo forse il diritto di mangiare e di bere, ok? E non abbiamo il diritto di condurre con noi una moglie o di sposare una sorella in fede in Cristo. E dice, come fanno gli altri apostoli? Gli altri apostoli avevano delle mogli. Ou siamo soltanto io e Barnaba a non avere il diritto di non lavorare? Chi mai fa il soldato a proprie spese? Chi pianta una vigna e non ne mangia il frutto? Quella vigna era quella chiesa che Paolo ha piantato, ma ora quel popolo era rebelle com Paulo. E Paulo fala a domanda: chi pianta una vigna e non ne mangia il frutto? O chi pascola un gregge e non si ciba del latte della gregge? Dico forse queste cose da un punto di vista umano. Quelle domande che Paulo faceva non era una cosa spirituale, ma Paulo faceva quella domanda perché quelle persone ragionasse, per capire che quelli che stavano facendo con l'Apostolo Paulo era brutto, era cattività. Dico forse queste cose da punto di vista umano. Non le dice anche la legge? Difatti, nella legge di Mosè è scritto: non metter la museurola
museruola. Eu não conosco o que significa, mas eu não sou coisa em português. Não meter la museruola al bui, que trebbia il grano. Ok? Forse que Dio se dá pensiero dei buoi. O non dice così proprio per noi? Certo, per noi fu scritto così, perché chi ara deve arare com esperança, e chi trebbia il grano deve trebbiarlo com la esperança di averne la sua parte. Se abbiamo seminato per voi i beni spirituali, è forse gran cosa se mietiamo i vostri beni materiali? Se altri hanno questo diritto su di voi, non lo abbiamo noi molto di più? Ma non abbiamo fatto uso di questo diritto, anzi sopportiamo ogni cosa per non creare alcun ostacolo ao Evangelho de Cristo. Okay? Paulo está dizendo que quella chiesa doveva sostenere a Paulo e Barnaba, que eram i missionari, ma loro cercava di fare qualche lavoro per guadagnare qualche soldi. E poi sono entrati altre persone lì in quella chiesa, falsi dottori della legge, e voleva soldi. E Paulo está spiegando nella chiesa di Corinto: non sapete che quelli che fanno il servizio sacro mangiano ciò che è offerto nel tempio, e che coloro che attendono all'altare hanno parte all'altare? Ok? Questo è una legge creata da Dio fino dal Vecchio Testamento. Chi lavora per Dio, chi predica la parola di Dio, deve essere sostenuti di quelli altri lì, quel gruppo, quella chiesa, quel tempio, perché quelli che Dio ha separato per servire a Lui, a Dio, deve non è per estar preoccupato com i lavori, se va ali, se va lá, faz lavoro. Queste persone che Dio ha separato deve estar sempre pregando, a fare digiuno, ok? Chiedendo a Dio per capire la parola, per predicare. Deve avere il dono del Santo Spirito per portare la guarigione, la liberazione. È questo che le persone separate da Dio deve fare. Deve avere una vita unita con Dio. E per questo la Chiesa deve sostenere quelli missionari o quelli lì che cura di quella Chiesa, sia prete o pastore o rabbino, ok?
E l'apóstolo Paulo ha detto che era un diritto di lui, di loro, Paulo e Barnaba. Era un diritto che quella chiesa sostenesse loro, ma loro neanche aveva chiesto soldi lì, ma è arrivato un altro lì, un falso insegnante, e allora voleva soldi. Non lo so se voi capirete, ma leggi 1 Coríntios 9. Similmente, il Signore ha ordinato che coloro che annunciano il Vangelo vivano del Vangelo. Amen? Glória a Dio. Dio mi ha dato la grazia di annunciare il Vangelo e io non, grazie a Dio, non ho bisogno di chiedere soldi per nessuno. Amen? Ma la Bibbia dice che noi abbiamo il diritto. Dio mi sostiene di un altro modo. Amen, gloria a Dio. Ma la Bibbia dice che quelli che portano la parola di Dio hanno il diritto di essere sostenuti. Però Paolo non cercava questo diritto. Ma come è entrato un altro lì in quella chiesa che stava chiedendo soldi di quella chiesa, è per questo che Paolo ha detto tutto questo, ok? Io però non ho fatto alcun uso di questi diritti e non ho scritto questi perché si faccia così a mio risguardo, poiché preferirei morire anziché vedere qualcuno rendere vano il mio vanto, perché se evangelizzo non devo vantarmi, poiché necessità non è imposta e guaia a me se non evangelizo, e guaia a me se non evangelizo. E Paolo sapeva che doveva evangelizzare. Si mantiene a lui, si sostiene a lui con soldi o non, independente di qualche cosa, Paolo doveva predicare il Vangelo di Gesù. Ok? Se io faccio volenterosamente, né ho ricompensa, ma se non lo faccio volenterosamente, è sempre una amministrazione che mi è affidata. Qual è dunque la mia ricompensa? Questa, che annunciando il Vangelo io offra il Vangelo gratuitamente, senza volermi del diritto che il Vangelo mi dà. Amen, glória a Dio, graças Senhor. Poiché pur essendo libero da tutti, mi sono fatto servo di tutti, per guadagnarne il maggior numero con i giudei. Mi sono fatto giudeo per guadagnare i giudei. Com quelli che sono sotto la legge, mi sono fatto come un che è sotto la legge, benché io stesso non sia sottoposto alla legge, per guadagnare
quelli che sono sotto la legge. Paulo non aveva dei problemi di entrare tra gli ebrei e fare le feste ebraiche e leggere i Vecchi Testamenti. Paulo non aveva nessun problema con questo. Paulo conosceva fino a quando Paulo era vivo, che c'era Evangelho di Cristo, le carte degli apostoli. E Paulo conosceva gli insegnamenti cristiani e Paulo conosceva gli insegnamenti ebraici. E quando Paulo estava com gli ebrei, parlava del Vecchio Testamento. E quando estava com i cristiani, predicava a doutrina de Jesus Cristo. E quando estava com quelli che non conosceva niente, Paulo parlava com simplicità. Per Paulo l'importante era parlare di Gesù a ogni persona, sia persone povere o persone ricche o persone sapienti o persone che non avesse conoscenza. Paulo voleva predicare a qualcuno. Amém. Glória a Dio. Questo Paulo sta spiegando qui. Ok? Com quelli che sono senza legge, mi sono fatto come se fosse senza legge, por não essendo senza legge di Dio, ma essendo sotto la legge di Cristo. Ok? Cristo c'è una legge. Quem é de Jesus, c'è la legge di Gesù. Ok? E Paulo estava sotto la legge di Gesù. Amém? De Jesus Cristo. Per guadagnare quelli che sono senza legge. Com i deboli mi sono fatto debole. Per guadagnare i deboli mi sono fatto ogni cosa a tutti. Per salvarne a ogni modo alcuni. E faccio tutto per il Vangelo, al fine di esserne partecipe insieme a altri. Norme está finendo questo capitolo 9 di Prima di Corinzi, c'è 27 versetti, già che sono arrivata qui fino ora. Non sapete che coloro i quali corrono nel stadio corrono tutti, ma un solo ottiene il premio. Correte in modo da riportarlo. Chiunque fa l'atleta è temperato in ogni cosa, e quelli lo fanno per ricevere una corona corruttibile, ma noi per una incorruttibile. Io quindi corro così, non in modo incerto, lotto al pugilato, ma non come chi
batilária. Anzi, trato duramente il mio corpo e lo riduco in schiavitù, perché non avvenga che dopo aver predicato agli altri io stesso sia squalificato. Amen, glória a Dio. A volte le persone predicano a un altro, predica a un altro, ma quella propria pessoa está squalificata. Paulo dice che cosa Paulo faceva? A si proprio. Anzi trato duramente il mio corpo e lo riduco in schiavitù, perché non avvenga che dopo aver predicato agli altri io stesso sia squalificato. Predicare è facile. Predicare agli altri è facile. Difficile è noi proprio andare come Gesù ci ha chiesto. È questo che è difficile. Fare come sta scritto nel Vangelo di Gesù. È facile predicare è facile. Difficile è vivere come il Vangelo di Gesù ci ensina. E eu vi lascio qui, alla prossima, nella grazia del Padre. E Dio vi benedica a voi e a mim. E pace, shalom.